La ventola deve pippiare o pappugliare e chiamarlo spezzatino. L'argomento di questa sera è rivelare piccoli terribili segreti per ciascuna. Ma com'è che ci riuniamo una volta andese su un tema fisso e finiamo sempre col parlare di... Cazzi e scopano! Uh, che volgarità! Nanna, sesso e sangue, non langue! Ho drogato i nostri bicchieri con una mistura vegetale di miei menzioni. Tra meno di dieci minuti saremo tutte morte. Ma cosa vuoi? Rifare il gioco. Però stavolta senza ipocrisie. Che ne dite? Non voglio morire. Vanna, io ti amo. Brava, Olga. Sei una vera amica. No. Menti. C'è nato di un premio? Ma certo, non sono un'assassina. Io cerco l'autenticità. Io non lo faccio il tuo gioco di merda. Sei una brava ragazza. Ormai è tardi. Le ragù ai nuari. Le ragù ai nuari. Le ragù ai nuari. Non lo faccio il tuo gioco. No. Non lo faccio il tuo gioco di merda. Non lo faccio il tuo gioco.